Allora, prima ti chiedo, c'è Giussi Zingale? No, per cui si conferma la tradizione, avete avuto la conferma che noi non avvisiamo prima i vincitori. I giorni buoni di gennaio, di Giussi Zingale. Hanno perso colore i fiori del mio inverno, ma i boccioli ancora non si sono schiusi alla luce nuova delle attese e la primavera tarda agli occhi. Come i chicchi di grano sfuggiti alla cernitura, elenco sul crivello i giorni buoni di gennaio. Così divido i fiori sani da quegli altri per farne un vaso a parte, perché non si confondano le stagioni tra di loro, né si scambi per giorno un'alba stilta. Grazie. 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 Grazie.